O Spirito Santo, Spirito di vita, vieni dai quattro venti e soffia sulle nostre ossa aride perché rivivano. Soffia sul nostro cuore di pietra perché trasformato in un cuore di carne sia capace di amare. Soffia sul nostro spirito spento e ravviva in noi il tuo dono. Riaccendi con il fuoco del tuo amore il lucignolo fumigante che in noi sta per spegnersi. Irrompi adesso qui, riempi con il tuo potere questo tempio e ciascuno di noi. La tua meravigliosa presenza sia adesso in mezzo a noi, come è stato il giorno di Pentecoste, e come vento gagliardo spazza via ogni ipocrisia, ogni orgoglio, ogni razionalismo, spazza via ogni difesa e ogni chiusura, ogni inganno e ogni menzogna, spezza con il tuo potere ogni catena e liberaci dalla paura che abbiamo di te. Vieni, Spirito Santo, e comunica ad ognuno di noi la potenza del tuo amore. Facci sperimentare l'ebbrezza della tua dolce e potente presenza. Con la tua potenza, o Spirito Santo, guarisci le ferite dei cuori spezzati, libera e rinnova le menti oppresse, guarisci i corpi da ogni malattia. Donaci, o Spirito Santo, la vita nuova in Cristo. Spalanchiamo a te la porta del nostro cuore e della nostra vita. Vieni e soffia ancora con potenza. Vieni e sana ciò che sanguina, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Vieni ed effondi su di noi i tuoi doni. Vieni su di noi con la tua unzione e donaci la forza per rendere testimonianza della risurrezione del Signore Gesù. O potente e glorioso Spirito Santo, tu sei la nostra forza, tu sei la nostra speranza. Noi ti accogliamo, ti adoriamo, ti onoriamo, ti glorifichiamo. Sei il benvenuto, sei il Signore che dà la vita, tu sei il nostro tesoro, la perla preziosa di cui tutti noi abbiamo bisogno. Gesù risorto e vivo in mezzo a noi, per la tua infinita misericordia e la potenza del tuo Santo Spirito, compi in noi ciò che ci è impossibile e avvenga ora così come hai promesso. Nel nome di Gesù ricevi vita nuova e per la potenza dello Spirito Santo esclama con gioia: sono risorto con Cristo e non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me. Ricevi adesso la promessa di Dio. Egli per te fa cose tanto grandi che non si possono indagare e meraviglie che non si possono contare. Colmerà di nuovo la tua bocca di sorriso e le tue labbra di gioia. Amen. Alleluia.